Noi stai... Non lo sai qui... E' uno che si fa su casa in New York E' me che spazio mandare assi... Nel piccolo... Ho rumbo che tu chico io ho frate... ecco il pacchetto, non vedi, non mi fai capo ma non ho detto che cosa vuol dire, è vero Grazie a tutti. Ma come facciamo? Ma come facciamo? Eh? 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 Ehm... Buono! Buono! O Non ghiago! Riamo tutti 10 euro! vediamo l'apertura un'apertura c'è la funzione di scassare c'è la minchia un'apertura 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 c'è il video un'apertura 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 Duggendo più duggendo Io dico che mi piggivano il culo Duggendo più duggendo Duggendo più duggendo Duggendo più duggendo Duggendo più duggendo più duggendo Duggendo più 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 duggendo Non c'è capito una minchia, eh? Aspetta che tu raffazzo Ah, basta! Lo capiste? Chico, mi dirai mi chiquantino ai guardo Eh si, che sei uno aspetta Ehi, picchiccio che minchia C'è la rato qua, eh? Eh, quanto mi hai vinciato? Quanto hai vinciato io a dire? Tu hai perso come un cane? Va bene, va bene, li teni tu Ehi, che sei uno aspetta Allora te sai da Ehi, che sei uno aspetta Ehi ti ho dito Ok, grazie Sobvio hai, che sei un po'